C'era una volta un fratellino e una sorellina che si chiamavano Hansel e Gretel e vivevano vicino alla foresta. Il padre dei due bambini era un povero taglialegna e come mamma... È pronta la cena per via uno sbocco. Zarà quello brodaccio anche stasera che te ciechi. I piccoli avevano una matrigna. E te vuoi là? Gran consumé con carne de bestia a sorpresa. Cine, è sparito il gatto ieri porafera. Sorpresa un cazzo. Quell'anno c'era una tremenda carestia e la famiglia del taglialegna aveva cibo appena sufficiente. Gorbu. Ho capito. È un gatto che si è voluto sacrificare per noi. Sicuro. Come un cane la settimana scorsa. Boh, più che molocchi ci pensiamo, eh. Un spettacolo. Pare di starvi all'acqua del bidet. L'ingrediente è indovinato, vero? Fino a quando? Mamma mia, che dolore. Io zitto, aspetta, chiudi l'occhi. Mi sa che cambia tempo. Ah, e ci abbiamo mangiato lo brodo. Che fai che facci? Già dormiamoci in un stallito tu, porco. Tu mi scorrigi in go. A fortuna che i muri non mi pare che si girino un gran danno. Ho capito, che fa crepo? Tu ci crepiresti per me? Senti, Leonello, smetti di bere vino e mettiti a sedere che dobbiamo parlare stasera. Leonello, qui la situazione è gravida. Ci ha scritto un comune che la veranda dove porco fa cubatura. Tocca pagare la multa e buttarla io. Un porco? In sostanza, non c'è più una lira. Alena non si vende più. I figli tuoi sono come un darzanello d'anchilo. Mbiciano e so pesanti. Qui a faccenda da fa è una sola. Domattina gli appamo sti botti, gli portiamo a mezza la macchia e gli scappiamo lì. E che Cristo provvederà. Sì, ho capito di botti, ma io quella scrofa è gravida da metà adesso. Povera nenna. La fine, la matrigna riuscì a convincere il taglialegna ad abbandonare i bambini nella foresta. Ian Gorba, testa matta, andiamo a denunciare. Sta zitta, c'ho avuto una mezza idea che mi sa che ci inculamo noi. Questo è stia fuori gioco. Sì, bravo, viva Anselmo! Aspetta, aspetta, sta zitta, voglio provare a farne una io? No, niente, io mi sono cagato e basta. Mamma mia, sì che puzza. C'ho più gas io dentro lo stomaco che una punta a metano. Idea! Muoio coglione io a sti due, vedrai. Mo qui arcoglio... tutti sti sassi, ti mani li butto per strada e così vedrai che la via di casa la trovo. Anche perché non sono famoso per l'orientamento. Qualche volta pescio il lavandino perché non sono capace a trovare la tazza. Sveglia! Che è tardi! Sono le 4:15 di mattina! Che siete aspettati che canta un gallo che ci siamo mangiati a ottobre? Certo che spiegare così a voi è inutile come pulisci un culo prima di cacà. Oh, allora, oggi pranzo ricercato. Nel senso che io vedo pane e voi vi ricercate quello che mettece là a mezzo. Demoglie però, non stiamo sempre a chiacchierare, ma chi ve ne qua tocca il a noi! Cipe! Cipe, cipe! Cipe, cipe! Oh, allora facciamo a capisce come diceva un matto a un muro. Allora le raccomandazioni sono le solite. Se arriva la forestale noi non ci conosciamo. E caramelle dai sconosciuti come se piovesse mangiate su ogni cosa. Con fuoco scherzateci che ve l'ha già appicciato apposta. Niente, che andrà a fregnaccia vedo io di. Boh. Ah, per pranzo siete a posto. Vi ho fatto un panino lì con niente. Un panino scelete, niente con poco se trovo, via. E statemi bene se proprio non ne potete far meno. Creperà dunque un banchessa, dov'ha? Ma Teresa mia, te ne sarai passata con quelli botti, eh? Oh, ce lo sai che io so pafa mia. Ma i botti non li posso scerne. I tuoi poi sono fastidiosi come pista a merda come Geox. Che respirano, no? Ta, tiente. Famo sta penitenza. E che Cristo ci abbia in gloria. Pare ne mangiam bolognino. Oh, Anselmo! Che pozzi strozzate, un lepre! Guarda, c'è zombo ma con tendenza! Scavizza un fuoco che famo l'arrosto stasera! Squit, squit, frista... Come fa l'ulepre, insomma? Tiè, te! Ecco qua, di noi. Ma, qua. Io vorrebbe sapere che diavolo ridevi.
Mo è meglio, beh, che tocca mangiare sto panino che manca la pulla di bandiera su spizzicherebbe. Io mi sono rotta li coglioni bene bene, eh? Si stava facendo buio e cominciava a fare molto freddo. Ogre, Ogre, svegliati! Ma che sgrulli, il cazzo! Ti ho dormitando bene! Insomma, ti ho sognato bene! Ne pare di stare al circo! Mi tocca che sturzo! Mi pare di aver sentito anche un lupo qua a mezzo! C'ho tanta paura! Mo' parti verso casa, dammi una mano a cercare i sassi bianchi per terra che ho scappato stamattina, per trovare la strada. E curri, n'armania dietro, come dicevo Canaco, curri! Hansel e Gretel continuarono a camminare per tutta la notte. E quando c'è rido, i pottinci stanno più ne. È un momento che stiamo a Dio Rosario. Che ci abbiamo avuto un lutto, due botti! Per te, Rosario! Stugliro mi dai, Jacopo! Leve un po', oh, figli mia, finalmente! Finalmente ha partorito la scrofa! Ha fatto i cinque, tutti belli sani! Leonello? Leonello? Visto che non si magna, e facciamo due porcate almeno? Le porcate? Di mattina facciamo una bella porcata! Diemo scarzi al cacciare con Gimaglia. Leonello, assolvi ai tuoi doveri coniugali e possiedimi barbaramente. I poveri Hansel e Gretel dormivano, del tutto ignari di quello che li aspettava. Oh, sei 4 del mattina quando ci alziamo. Io i letti quando il faccio, tocca gli la macchia. Oh, oggi poca noia che non mi sono messa a fare tante cucine. Ci avete pane allo scoglio. Covesce? No, nel senso che è duro come lo scoglio proprio. Via, cantiamo tutti insieme. Tiri alla, o preti, sono nella serva, valla, tiri alla, tiri oga, serva non balle, o preti, sasco. Ma non cantate, però. Ma sta faccenda che ci scappano sempre mezza macchia, sfastidia solo a me o so strana io? Boh. Oh, stasera invece per cena poi sceglie o pane secco. O attaccarsi al... quale scegli? O pane secco. Ecco, o pane secco è finito. Oh, svegliate! A fortuna io, eh! Sgommette che sto vicino di sgrullaio tu, levo! Sì, va bene, ma adesso zitta e dammi una mano a cercare i mugliche che tocca di a casa. Certo, adesso un po' scuro dice merda se trovano male, eh? Qua. Oh, ma io non capisco... dove vogliono essere gli queste mugliche, sa? Ma ze sarò magnate le fere! Può essere che se lo sono magnati i celli, eh? E allora proviamo a culo! Tanto de famiglia mi pare siamo abbastanza fortunati, no? Sì, ma io c'hai una gran paura! Guarda quello che faccio come ci guarda! Ma che paura! Ma quando stai con me, ma io sono fratello maggiore, no? Oddio, chi è? Scappamo! Uccidi lei che io sono vergine! Salvami! E che c'è che ci sfiliamo? Grosso, vedi, vedi, la cistifelle, la fega, codo.